tiger used to buffer. Living life a rougher, but still shine upon it tougher. I know you're living large if you're cuffer. Now cut down and bluffer, talking down about the suffer. I'ma take it down, suckers, cause the time's no residential. The upgraded 막지 말은 않은 뚫린 대로 살아 since my birth, man. Come check my game, fam, and do the right thing. And live the right way, the right way, the right way. Word. Hey. In the morning, I wake up on my tiny bed trying to figure out what. And in the evening, I smoke 2 joints with my lover and we fly out far. Eccetera eccetera. Quindi con l'autorizzazione del Tuca è venuto a trovarci da Francia, perché vive in Francia, no? E con l'autorizzazione dico perché certi o magari devono lavorare o magari vengono con l'amante eccetera eccetera e non vogliono farsi riprendere, hai capito? Mentre lui ha detto no, sono venuto da solo, non ho l'FBI dietro, non ho la CIA. E cosa era che altro? L'FBI, la CIA? La DEA. Vabbè, qui ha dei patatine anni 80 e siamo a posto, insomma. Oh, ma a parte oggi non dovevo far video, me l'ero promesso di non far video perché io ne ho tanti, però guarda che figata. 6 metri di motorhome. Cosa dimmi? Volevi vederlo dentro? Va bene, dai, andiamo. Ale, chiamati la Amy. L'Amy vede le porte di camper, lei è pronta. Dai, vai con la Ale, dai, vai. Ah, aspetta, siccome non dovevo far video, neanche non sai, sono in Bruscia, giusto perché così volevamo fare una seratina io e l'Alessia, e così per caso abbiamo trovato anche Marco e Ezio e dopo si è aggiunto il tuo fratello. Però te parli italiano? Com'è sta zavada? Che sarei di Verona io. Ah, ok, te si vivo in Francia, ma ti sei a Verona, tipo Singano, così vivo in Scozia, che gli insegnava il tasboret a Morticani ai scozzesi. Quindi adesso se senti nell'entroterra scozzese tutti questi termini, sai che è merito mio. Ma conviene un camper in Francia a comprarlo? Aspetta, perché l'Alessia, che è appassionatissima di coronavirus, non vuole che entri, non mi metti mascherine eccetera, però lui voleva farmi vedere la doccia. Ma sei tutto in uno, sì? Ah no, qui è magica, che te serie, te cosi. La doccia magica. Ah, cazzo, figata. Lo so, ho pensato a te quando lo faccio. Tanto simpatico, tanto strano, però effettivamente vedi che io ogni tanto te la dico tra virgolette in battuta, che i camper strani, sia come colore più che altro anche, sono sempre quelli degli stranieri, solitamente dei tedeschi. In questo caso abbiamo visto un camper francese, cioè hai visto anche la mobilia, no? Anche il retro, come era tutto molto particolare rispetto ai nostri, sì. In più anche la disposizione, insomma, da noi non è proprio normale, ossia non è proprio lo standard trovare un motorhome dei 6 metri. Stiamo la verità, stiamo una bugia, no, yoga tutti. Ma sì, dai, 2 clippette veloci. Praticamente Marco ed Ezio ci stanno portando a vedere dei casoni che hanno scoperto che noi non avevamo ancora visto. E ti ricordo, siamo in Bruscia. Comunque la pianta deve essere seminata. Forse c'è l'angolo culturale. Praticamente Marco ha detto: come mai Alessia c'è tutta questa biodiversità, no, nella vegetazione? E l'Alessia parla subito di uccelli. Gli uccelli hanno portato i semini. Li hanno cagati. Esatto, io ascolto perché non. Perché questo tipo di seme con l'intestino, con l'indigestione perde la sostanza che lo protegge. Per cui quando arriva sul terreno eradica facilmente. Ecco, sempre merito o colpa degli uccelli? Non ho capito niente Italia, però in teoria come ogni volta arriva l'uccello e fa le cose. Me la sono fatta spiegare nel dietro alle quinte. Praticamente gli uccelli migratori, esatto, hai sentito nel backstage, mangiano i semini di un posto, poi quando fanno la cacca, diciamo l'apparato digerente, spiegava Marco, ha tolto quella fascia protettiva che serviva per l'inizializzazione, lo starter, no, del seme, così nasce la pianta non autoctona. Correzione, tanto per cambiare, no? Allora, l'uccello non è migratore, cioè l'uccello inteso quello del discorso del prima, bensì sono stati degli uccelli autoctoni che hanno ciulato i semini, probabilmente in qualche abitazione, no? Che te sa che a Sciura, a Maria ha sempre le piantine, comprai in fioreria quei particolari tropicali, e dopo le ha scagazzate qui in zona della Bruscia. La cultura che si espande in Italia, guarda qua. Cultura, quanta cultura? Cultura. No, questo qua è un coso. Cosa? È una rosa selvatica. Stropacui si chiama in Veneto. Ah, stropacui, ho capito. Oh, ti conosci stropacui, gattino? Traduzione, il tappaculini. Vedi, su piccole cose ho realizzato il mio piccolo sogno di fare la stradina a sinistra di
quando entro in Bruscia? Perché è assurdo, no? Sono andato 1000 volte in Bruscia, ho fatto tutto, sì, tranne la stradina a sinistra, se non per fare una veloce pipì, ok? Però adesso Marco e Ezio ce la stanno facendo percorrere tutta, fino ad arrivare a quei casoni che, se ti ricordi, io ti dicevo, ma secondo me quelli non sono i casoni soliti che avevamo visto con l'Alessia e con la Ben, ma sono altri casoni. Infatti, aveva ragione Singa, non sono altri casoni. Che giornata fantastica, che sole, che aria pulita anche a Snasa Italia, tira su, tira! La gazzella, va. No, la Vario. gazzella. Qua c'è le tartarughe che sono le foto. Ma che bello, ma quello è il Nevegal, Tu capisci Italia? Quello è il Nevegal. Ah. Sì, c'è questa affinità elettiva, no? Diciamo, un po' così alla Goethe. È vero, dimmi amore. I primi litigi, discussioni di coppia. È vero, accidenti. Cioè, qui non stanno discutendo su dove mettere le cose, i mobili, ma sulle strade. È vero. Cioè, fa molto beautiful. Cioè, facciamo Singano full. Devi litigare anche a te. Non è un litigio cattivo. Cioè, Ok. è un confronto. È un confronto. Anche gli sta dicendo, ma sì, ci siamo stati. No, non ci siamo stati. Come ha steso il letto, come Sì. No, sei andato con un altro. Sì, io so ste robe. Come le telenovelle spagnole, che dopo a fine vuoi i piatti? E ci pigli in mezzo e ascoltare. Sì, è sempre. Guarda che sciame enorme, non so se si vede, di uccelli, forse migratori. Cioè, volevo aggiungere un aggettivo dopo la parola uccelli, giusto, aspetta, io tiro su in quadra, giusto così per non sembrare ambigui, no? Quindi uno dice migratori, uno dice ok, allora è un uccello volatile. Guarda che roba, sono a migliaia, incredibile, bellissimo. In più tutti quelli appollaiati sopra il casone, guarda, no, 2 mega sciami, guarda che sciami, 1, 2, 3, non so se riesci a vedere l'Italia, migliaia e migliaia di osei, e ti là a pensare a poenta da mettere insieme. Io adoro, vedi, quando il mio cane si ferma, si impunta e guarda a che punto sono. Ecco, adesso viene verso di me, è il numero 1 sto cane, il numero 1, io la adoro veramente, guardala. Grazie Gioia, grazie, sei molto gentile. Sì, che mi dici, dai, muoviamoci, sì, andiamo, sì. Cioè, pazzesco sto cane. Guarda le impronte di cerbiato, qualcosa del genere. 3 vicino all'Emmy. Sì, i cervi, gli zoccoletti dei cervi, sì. Qua l'altro. Sì, ti ho detto io che erano qua. Qua l'altro. Qui bisogna sempre guardare sotto gli alberi, Italia, perché loro stanno sempre vicino agli alberi. Direzione di là vanno le impronte, però guarda. Direzione di là? No, allora no, non si sono mossi probabilmente stamattina prestissimo, perché adesso c'è gente, ovviamente non potranno mai andare di là, hai capito? Chissà come registra il microfono quando parlo dietro, quello nuovo. Comunque non potranno andare mai di là perché appunto c'è troppa gente, quindi sono andati là questa mattina presto quando non c'era nessuno. Però vedi le differenze, diciamo, caratteriali, no? Può sembrare un sogno avere una bella casetta, guarda, nascosta proprio qua a 360 gradi in mezzo ai campi con il mare a 300 metri di distanza, però non lo so, a me annoierebbe. Nel senso, sempre qua, no? O ho 1000 casette. No, sono 2 cose. Avete visto le impronte dei Sì, caprioli, sì. Abbiamo misurato con le dita. E anche le tabbie, abbiamo messo anche le tabbie. Forse non tutti i tu sanno, perché ci sono tu molto giovani che ci seguono, cos'è quel galletto che vediamo qua sopra il tetto della casa. Quel galletto serve ad indicare la direzione del vento, ossia è fatto in un modo tale che il vento lo posiziona e ti fa vedere in verso che direzione sta spingendo il vento. È ormai andato, guarda, ce l'avevamo qua, lo so, guarda che roba, sì, vabbè, lei mi è vecchia, si accorge. Hai visto Amy come salta? Sì, che è bello, sì. Non può essere, che fitto. Ma deve essere Marco, perché ogni volta che io vado in giro con Marco ci sbucano i cervi da vicino. No, l'ho preso. L'Amy qua come fa? Passa. Oh Signore benedetto. Ce la fai Gioia? No, hai paura che tu hai paura qua. Lei ha paura. Se vieni giù questo, vai giù in pieno, vai.
Si scivola! 18 sarà stato. Io li sono fermati per riprendere che passavano. Ma cosa, sono passati i cervi? No, stavo guardando il sentiero. Beh, Italia, dici tu se nella ripresa che ho fatto hai visto dei cervi, perché io stavo riprendendo qua, quello che vedi qua. Sono più grandi. Vabbè, i cosi là, i cervi, come cazzo sono i daini? Cosa sono? Dai, i pizzi là, quelli con le gambe. Le zampe. I canguri, esatto. L'asino. Come un asino che l'aglia? A me non sembrava un asino. No, infatti no, anche a me non sembra un asino. Non sembrava un asino. Può essere, no, io un alce adesso. Mi stanno prendendo per il culto. No, siccome oggi è pieno di cervi che girano, ho detto magari proviamo a non tenere troppo alto il volume della voce, così magari ne ribecchiamo altri, no? I posti dove ci porta Marco? Si vede che è Bibbione, o se no il coso è lì praticamente. Quello sull'isola Casone è lì. E quello là dovrebbe essere. E poi si arriva a quella fabbrica e poi si fa tutto sulla strada normale fino ai camper. No, ma mi fa perdere. Devi rispondere subito quando chiamo, non 3 volte. Ecco, ciao, poi porto a casa. Ah, quanti in fondo là, guarda di là quanti, li vedi? Sono appena fermati. Cervi, Sì. aspetta Italia, aspetta, non vedo un cazzo. Guarda che mi appoggio qua. Dove c'è? Sì, Dove? sono ai margini del bosco. Immagini del bosco lì. Vedi i culi Non vedo un cazzo, dopo ti... Vedi i culi bianchi, vedi? No, dove? Stiamo vendo. Ah, sono giù dove c'è Sotto là gli uccelli. Sì, erano davanti a quel boschetto, vedevi i culi bianchi. Adesso non li vedi più i culini. Sono fermi. Adesso non li vedi, sono fermi. fermi. Quando si muove vedi il culetto un po' bianco. Pensa che strani sti daini, ste robe qua. Cioè loro sono marroni e il culetto bianco. Cioè dovrebbe essere al contrario. Guarda l'impronta dell'ungulato. Ha fatto un dino party o quello che sono, perché te sa che Singano ogni volta sbaglia sempre a specie di questi animaletti qua che gira, cervi, daini, cerbiati, tutto un casino. Oh, cazzo, ecco. Davanti. Sì. Ha attraversato. Hai troppo distanza. Sì. Allora io li vedo Italia, io li vedo, però te... Sì, ma c'hai tutti gli alberi in mezzo, è pieno, guarda come corrono, che bello. Sei fermo, Yuri, zitti, si passeranno di qua. Un fagiano, così tranquilli, ci ha guardati, è rimasto un po' fermo, poi è partito via. No, ma scusa un attimo, questo non è il CP, quello è il CP e quello è un erbivoro. Cioè, tanta fauna, però non... O so così brutto che si sconde, cioè mi passo, non vedo nessuno. Si vede il Bibbione, si vede. Come si chiama la Bibbione Pineta, si vede. Sembra la fadina che abbiamo fatto lì piccolo con Giacomo l'altra volta. L'aveva detto lui. Buongiorno Italia. Come? Ah sì, buongiorno un cazzo. Guarda dove sei! No, è brutto, porta male. È vero? Sei felice? Ti sei ritrovati? No, nel smerdato, guarda che cane, ma che cane smerdoso che devo avere. È tutto molto bello, soprattutto Singano, guarda Singano. Mi ha aspettato, che gentile. Yuri, è il timone del timo.
No, ok, aspetta che su consiglio di Marco è vero, ci mancava da fare sta roba, avere timore del timo. Però ora che abbiamo avuto timore del timo ci resta da fare un'altra cosa diciamo semplice, veloce, vicina, raggiungibile, che è bere il prosecco a Prosecco, no? Ti ricordi che abbiamo scoperto questo paesino del Friuli Venezia Giulia? Sei sotto Trieste? Quindi, come la storia ci insegna, no, da quello che hai imparato, no, frequentando i corsi e le puntine del mondo, quei sotto Trieste non sono furlani, o meglio, secondo me sono furlani, però se gli dici che sono furlani, gli è buoni anche ad offendersi. Noi abbiamo tutta la comitiva di fotografi provetti. Che belli fotografi. Vuole tutti le caccole sulla radice. No, sì. Abbiamo fatto anche i video. Adesso vedrei un'altra cosa, perché ultimamente si tengono dei corsi di fotografia qui in Brussa, ho visto, e portano la gente con i pulmini. E quindi adesso ti faccio vedere il gruppetto. Vedi tu, è là che spiega tutte le robe da fare. No, ma l'Alessia mi ha detto corsi di fotografia, ma non mi pare tanto corsi di fotografia, perché sentendo la tipa che a Ciacola, no, perché è una di quei che sa, diciamo, gli sta raccontando tutte le caratteristiche del bosco e un po' la storia del posto, no? Quindi sì, non è corsi di fotografia, ma fanno proprio questi gruppi turistici che portano la gente col pulmino a vedere a Brussa. Pensa Italia, quindi quando te porto in Brussa te faccio fare una roba turistica, corsi di foto quelli di ieri. Mentre questa no, è una guida turistica che sta spiegando il posto, però vediamo tantissimi gruppetti di persone, quindi secondo me grazie magari al Singano che ha fatto da starter al posto, adesso si diventa meta turistica. Un'imbocata di super e vado via. Prego. Arrivare all'accesso dove c'è il tendone bianco, che lì è il corso di fotografia a sto punto, ma non c'è tutta sta gente, la facciamo via mare. Ma sì, dai. basta, sì. Basta che non siamo qua a pesare Sì. lì. Vabbè, guinzaglio. Fermo, l'angolo culturale scientifico. Non sappiamo cos'è questo. No, cazzo è? Vedi? Cos'è? Però Marco non ha una certezza ma ha una teoria, ossia che Allora, i granchi cambiano muta e a seconda di come hanno la loro carcassa, o morbida o dura, si chiamano moecche e masenette in Veneto. Penso che quello sia il resto di un granchio che era una moecca. oppure io credo che sia un resto di un nuovo alieno. Beccati un po' di culi locali. Siamo arrivati, ciao Italia, ti saluto, buonanotte. Arrivati a Jesolo, ma no, ho appena fermato due tu da Trento, cari, che erano qui a Jesolo, e poretti, anche loro hanno aperto il camper, ma d'altronde qua è sempre così purtroppo, bisogna avere il terrore di parcheggiare a Jesolo, perché è tutto un aprire macchine, trovi macchine con i vetri scassati ovunque, sempre, ovviamente dopo mettono sempre tutto a tacere, ovvio, però se senti la gente, effettivamente a chi è che non hanno aperto la macchina qua? Eccolo! Oh, baby,